L'ho passosa tanti anni, che quando è anche in Pivello, con lo tempo tu usci bello, non mai ci serve a scordare. Luglio col bene che ti voglio, vedrai non finirà. Luglio mi ha fatto una promessa, l'amore porterà, anche tu. In riva al mare, tempo fa, amore, amore, mi dicevi Luglio ci porterà fortuna, poi non più mi starai. Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulla pelle, che hai sulle labbra. Quando esci dall'acqua e ti vieni a sdraiare, vicino a me, vicino a me. Sapore di sale, sapore di mare. Un pescato? Svegli altri pesci? Basta. Basta. Due spettatrici di sezione. Perché il primo piano... Stai tranquillo, sono sicuro, 10 kg, stai tranquillo. Continua la pesatura, i pesci sono nei sacchetti, comunque la testa è stata molto... Uragna, 1994, Moscatelli alto, Moscatelli in alto. Dopo la pescata alle 15.08 i concorrenti non ancora stanchi dell'impresa stanno pulendo i pesci per la grande a lavorare sui pesci e questo è il solito vittorio capococo all'ingrosso la bombola è a tiro giuse con la macchinetta all'olio la siamo quasi a posto con tutto ciao Carlotta vedo tra noi anche un consigliere comune di Genova che naturalmente non manca a queste manifestazioni sempre simpatico capito mi fa piacere come va Renzo vediamo arrivare altri commensali la zona incomincia ad essere abbastanza rumorosa perfetto allora possiamo friggere il tutto senza tante storie ecco la suonata a due mani sono qua seduto io altro che storie andate a mangiare che sono caldi noi siamo qui la gente continua ad arrivare e c'è pesce per tutti approfittate la gente oggi è fresco domani non si sa e si bala anche beati loro mamma mia non sta nell'obiettivo ce n'è sempre per tutti vado versione diversa vado versione stessa virtuale vado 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 Grazie a tutti. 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 Vedremo gli ombrelloni lontano, lontano, nessuno ci vedrà, vedrà, vedrà. Grazie a tutti.